Ciao a tutti, io sono Haras, uno studente di italiano alla Università Tecnologi Mara. Chi non ha mai mangiato una pizza? La pizza è una pietanza famosa in tutto il mondo. Ma lo sapete quanti tipi di pizza esistono? Tantissimi, ma ora ve ne cito solo 7. La pizza margherita, la classica con pomodoro, mozzarella e basilico. La pizza marinara con pomodoro, aglio e origano. La pizza ai quattro formaggi con mozzarella, parmigiano, gorgonzola e provola. La quattro stagioni con pomodoro, mozzarella, carciofi, funghi e olive. La pizza napoletana con pomodoro, mozzarella, acciughe e origano. La pescatora con pomodoro, mozzarella e frutti di mare. Pizza ortolana con mozzarella, zucchine e melanzane grigliate. Dopo questo elenco, non mi resta che dire buona pizza e buon appetito. Arrivederci a tutti.